Innocenza. Infrangesti il fragile silenzio dell'imbarazzo, accompagnata dalla tua sgraziata sensibilità. Facesti rotolare tutte le tue emozioni, prive di fili, giù per quelle scale senza fine che parevano di ghiaccio al complesso tintinio di quei tacchi immaturi. Le mie guance perlate di nervosismo trepidavano solo all'idea di danzare con le tue, candide e di femminilità sicure. In un sorriso che ti incoronava padrona di quel nostro istante, per tutta la sera sbaglia il tuo nome, chiamandoti Innocenza. Grazie a tutti.